Mi cassa e stu cassa Mi cassa e stu cassa Mi cassa e stu cassa Radio Peter Pan con Alice Fassina E Matteo Demo Mi cassa e stu cassa Il sabato ti rimanderò indietro nel futuro Io posso giustificarmi prof oggi Le tue giustificazioni non valgono a prescindere caro Demo No perché il cane mi ha mangiato i compiti E invece sarai interrogato alla cremente Oggi anche perché c'è tanta carne sul fuoco Abbiamo un sacco di novità da presentarvi Il nostro Maxwell Si è dato devo dire l'impegno Lui ci ha messo proprio il turbo questa settimana Quindi Maxwell Demo dice pronti? Sono scattate le 14 E allora Caro Demo cominciamo con la prima domanda di oggi Chi se ne va questa settimana? Allora questa settimana ci lasciano Cara prof Scala Manfì featuring Missy and Danny White Con Danza Ciao Poi ci lascia Regard featuring Rayet con Secrets Ciao Manca una però E non da meno Fargetta featuring Johnny Rose Con Wonder The Red Se tre se ne vanno Cosa vuol dire caro Demo? Eh che ne so Vuol dire che mi arrivano questa settimana Tre new entry No bravo 20 posizioni fresche fresche Di classifica Mi casa e su cassa Riparte come sempre dalla numero 20 Ok Allora partiamo in bomba Con la posizione numero 20 Perde 5 posizioni Chris Van Dach featuring Natalie Major Con Missy Could you be dead You always were two steps ahead Of everyone We'd walk behind while you would run Look up at your house And I can almost hear you shout Down to me Where I always used to be And I miss you Like the deserts miss the rain And I miss you Like the deserts miss the rain Back on the train I asked why did I come again Can I confess I've been hanging around your old address I've been hanging around your old address And the years have broke To offer nothing since you moved And you're long gone But I can't move on And I miss you Era Missy nella versione di Chris Van Dach featuring Natalie Major Grandioso successo del 1990 3 4 Ho sbagliato 4 Ma mannaggia Però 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 Dai C'hai sbagliato poco C'hai sbagliato poco Sì Non era un anno Sarà tutti 6 mesi di differenza Sì Era agosto In realtà era agosto Quindi dai Prima ce l'ascoltiamo E poi la commentiamo Parliamo della posizione numero 19 Dove troviamo la prima New entry Novità di questa settimana Lui naturalmente Famosissimo David Penn con KPD Questa Ain't Got No Ain't got no home Ain't got no shoes Ain't got no money Ain't got no class Ain't got no skirts Ain't got no sweater Ain't got no perfume Ain't got no love Ain't got no fame Ain't got no culture Ain't got no mother Ain't got no father Ain't got no brother Ain't got no children Ain't got no aunts Ain't got no uncle Ain't got no love Ain't got no mind Ain't got no call Ain't got nocm Ain't got no country Ain't got no school Ain't got no friends Ain't got no nothing Ain't got no water Grazie a tutti. E qua c'è il pallino. E qua c'è il pallino. L'interrogazione scatta ora sulla new entry, quindi cosa hai da dire a riguardo? Due cose fondamentali. La prima è che l'ho suggerito io questo brano. Qualcuno ha detto che potevi anche stare zitto. No, no, è molto carino. È un bel pezzo. È un bel pezzo. Un po' fighietto alla demo. Questo farà strada, così la butto lì. Ma la cosa migliore è che il campione vocale è del, pensa Alice, 1968. Lei era Nina Simone con Etno Got, I Got Life. Ok. Era David Penn con KPD Ain't Got No. Cos'altro dire? Era la posizione numero 19. Salendo la 18 in caduta libera di 27 posizioni troviamo Alex Megan o Alex Megan di Sivoglia con 2x2K and 20. 3x2K and 20. 3x2K and 20. 2x2K and 20. 3 times So don't you mind What you gonna do Easy come Come the way you go I'll never find What I'm looking for Easy done done Look at me more 2 times 3 times 2 times Oh yeah 3 times 3 times 2 times 3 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 times Don't you mind What you looking for Won't you just look behind you I will give you I will give you more Hold on till the end And I will see you through Cause baby You have got a friend You'll take your ride Into the blue 2 times 3 times 2 times 2 times 2 times 3 times Eh, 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 mi cade, mi cade questa settimana, Alex, Megan, Two Times, Two K and Twenty, che abbiamo trovato la posizione numero 18. Le posizioni di Ispari, invece, questa settimana ci regalano e ci regaleranno ancora tante soddisfazioni, perché arriva la seconda novità di questa settimana. Mark Korn, assieme a JC Maddox, insieme nel remix di Crystal Rock, Wonderful Life. Grazie a tutti. No need to run and hide, it's a wonderful, wonderful life. No need to die and cry, it's a wonderful, wonderful life. No need to die and cry, it's a wonderful, wonderful life. No need to die and say to me, it's a wonderful, wonderful life. No need to die and cry, it's a wonderful, wonderful life. Qua pallini come fosse proprio un torneo di bocce guarda Come se piovessero polpette Sce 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 brava Dai cosa vuoi dirci riguardo di questa novità caro Demo vai Allora il brano originale è di Black che è uscito nell'85 Poi si è pentito un pochino e nell'87 ne ha rilanciato sempre lui un'altra versione Poi comunque un brano che hanno rifatto cani e porci Tipo zucchero Tipo brava vedi tipo zucchero tipo Giuliano Palma and the blue beaders Vabbè tutte queste cose per dire che questo pezzo è stra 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 usato Questa volta però ci ha pensato Crystal Rock nel remix con Mark Horne e JC Maddox Wonderful Life Ma la domanda vera è ce n'era bisogno di un'altra versione? Benissimo direi di andare oltre con la posizione numero 16 caro Demo E la lascio tutta a te perché so che hai finito la dieta e quindi questo è il pezzo tuo In salita di due posizioni rispetto allo scorso weekend troviamo la 16 Cheesecake Boys Con Funky Mandy nel remix di Crazy Pizza In salita di In salita di In salita di Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Sono i Crazy Pizza a firmare il remix per Funky Monday dei Cheesecake Boy che troviamo alla posizione numero 16 Non c'è bisogno di grandi spiegazioni invece per introdurre la novità all'ultima di questa settimana quella che sale tra le novità al posto più alto alla numero 15 LA Vision con Gigi D'Agostino Maxwell lascio la parola a te con Hollywood Grazie a tutti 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 Girls Grazie a tutti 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 Sto Grazie a tutti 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 Grazie a tutti